La femmina beginna, la tosa ermetta c'è con e tutta quanta la brigà, ier sera insieme si se n'era andà, affilò a casa della sforza età. Ifeve lì veluona una suscita perché i gattigiolli erano c'erano là, la benvenua si volse aver basato e sommato, che tratterì una carichetta. E si che volse incontro e disse, oh, non si è ben cruma, per cosa non vuole che si passano, la che rispose, lascia stare la benvenua, se non hai voglia che te la mandano a casa senza letto, senza dote e tutta gli ua, per pota dell'eva. Come che sentì quel che l'ha vedito e lo rimase l'uvelò, tutto sconfitto.